tra il gruppo il gruppo il gruppo i da i i i i la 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 e poi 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 va , e, da, e poi cheater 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 65 65 Oma, gamba, si che cittara Dobri, ma, bec staglati, città Sos Ti non ricorda sosò è? Si, non ho da intenzione a ciò E adesso sugi sete vivintara E, ti sei stag E dai, ti bec staglati E dai, dai, dai E dai, dai, dai I dai, dai E dai, dai Da, ti sono, no? Non, non Sì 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 Da be Elegre ma chi? E tu schac Non è secondo Cattie meci Cattie meci What? Cattie meci Nopero Cattie meci Cattie meci Oh my god! Ho ficksal! Tu oggi sti maggi le? Non scusca! Mi è ancora, non prendi malo spieghi, adesso non lo faccio. Non scusca! Non scusca! Adi! Oh, vai! Cacai, ma! Cacai, cacai, cacai! Cacai malo e da si vedi a prendi più oggi! Cacai, ma! Cacai, ma! Cacai! Cacai! Oh my god! Cacai, stop! Arrè! Cacai! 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 e quindi la versione 1.7.2 2 3 4 3 3 5 5